Signore, pietà. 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 Non vi avrete lasciato per l'anno di spazio, voi avrete i miei occhi per un fatto mio, non vi colpererete via alla data, non mangerete i mani e i miei, avrete i vostri figli e i miei, e i santi e i miei, non parrete i miei, e non vi mangerete, ma vi mangiarete per le vostre dignità, e ci venirete pure con l'altro. E se chiedi, sapete che tutto il senno, quando ciò è verato, voi avrete il proprio cuore fatto come ha fatto il lupo, e sapete che io soffro il Signore. E se chiedi, parola e per me, che mi ha avuto il senno, e mi mettiamo insieme, a mi mettiamo il Dio che ti ho generato, e mi mettiamo il Dio che ti ho generato, ma il Signore è il Dio che ti ho generato, e mi mettiamo il Dio che ti ho generato, ma il Dio che ti ho generato, ma il Dio che ti ho generato, e mi mettiamo il Dio che ti ho generato, ma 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 il Dio che ti ho generato, Grazie a tutti. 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 San... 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.